Il Signore sia con voi. Del Vangelo secondo Luca. In quel tempo Gesù passava insegnando per città e villaggi. Mentre era in cammino verso Gerusalemme, un tale gli chiese: Signore, sono pochi quelli che si salvano? Disse loro: Sforzatevi di entrare per la porta stretta, perché molti, io vi dico, cercheranno di entrare, ma non ci riusciranno. Quando il padrone di casa si alzerà e chiuderà la porta, voi rimasti fuori, comincerete a bussare alla porta, dicendo: Signore, aprici. Ma egli vi risponderà: Non so di dove siete. Allora comincerete a dire: Abbiamo mangiato e bevuto in tua presenza, e tu hai insegnato nelle nostre piazze. Ma egli vi dichiarerà: Voi non so di dove siete. Allontanatevi da me, voi tutti operatori di ingiustizia. Là ci sarà pianto e stridore di denti, quando vedrete Abramo, Isacco, Giacobbe e tutti i profeti nel regno di Dio, voi invece cacciati fuori. Vedranno da oriente e da occidente, da settentrione e da mezzogiorno, e siederanno a mensa nel regno di Dio. Ed ecco, vi sono ultimi che saranno primi, e vi sono primi che saranno ultimi. Parola del Signore. Carissimi fratelli e sorelle, buongiorno, buona domenica. Oggi la parola di Dio ci richiama all'orizzonte universale della salvezza. La salvezza è dono per tutti, ma è anche responsabilità personale, è responsabilità di ciascuno di noi. Dio raduna tutte le genti. Dio ci corregge come figli e ci esorta a passare la porta stretta, una porta che conduce al suo regno, al regno di Dio. La sfida per ciascuno di noi è rendere visibile la gloria di Dio nel nostro cammino quotidiano, nel nostro cammino di fede, di speranza e di carità. Nella prima lettura, il profeta Isaia ci presenta una visione grandiosa. Dio raduna tutte le genti e tutte le lingue per mostrare loro la sua gloria. Dio non esiste confine geografico, culturale e religioso che possa escludere qualcuno dal desiderio di Dio di salvare. Persino, l'abbiamo sentito, persino da terre lontane e sconosciute, i sopravvissuti saranno invitati come testimoni e da quei popoli Dio sceglierà sacerdoti, messaggeri. È una visione che ci scuote
La salvezza non è proprietà privata. La salvezza è un dono aperto a tutti. E questo, lo posso dire, ci interpella profondamente. Tutti siamo inviati nel mondo per testimoniare l'amore che è in Dio. Ma non dimentichiamo che è Dio stesso a agire nel cuore di coloro che pone sul nostro cammino, che pone nelle nostre famiglie, nelle nostre comunità. Nella seconda lettura, l'autore della lettera agli Ebrei ci ricorda che Dio ci tratta come figli e come ogni padre che ama, corregge. Il Signore corregge colui che egli ama e percuote chiunque riconosce come figlio. La correzione non è un castigo, ma è una formazione. La correzione è una educazione. È il segno di un amore che non si accontenta della mediocrità. Un segno di un amore che ci vuole maturi, liberi, capaci di camminare con forza. Certo, sul momento ogni correzione pesa, è spiacevole, ma non perdiamo di vista che Dio è amore. Se accogliamo la correzione fraterna, soprattutto la correzione che viene da Dio con fede, diventa sorgente di pace e di giustizia. È un invito a non scoraggiarci, a rinfrancare le mani inerti e le ginocchia fiacche. La vita cristiana è un cammino da percorrere con fiducia, anche quando la strada è in salita. Il Vangelo che abbiamo sentito ci pone davanti a una domanda, posso dire, scomoda. Signore, sono pochi quelli che si salvano? Gesù non risponde con una statistica, ma con un invito. Sforzatevi di entrare per la porta stretta, perché molti, io vi dico, cercheranno di entrare, ma non ci riusciranno. La porta stretta è la via dell'umiltà. La porta stretta è la via della conversione. La porta stretta è la via della giustizia e della pace. Non basta avere conosciuto il Signore, averlo ascoltato, frequentato. Occorre che la nostra vita rifletta la sua parola. Non possiamo accontentarci di una religiosità superficiale, fatta di abitudini e gesti vuoti.
Ciò che il Signore si aspetta da noi è una vera conversione del cuore, farci piccoli e liberarci dai privilegi, dagli onori, dalle pretese orgogliose che ingombrano la nostra vita. Il regno di Dio è dono, ma anche una scelta. E ci saranno sorprese. Gli ultimi saranno primi e i primi ultimi. Certo, è un avvertimento, ma anche una speranza e soprattutto una speranza. Nessuno è escluso, ma nessuno, alla luce di questo Vangelo, possiamo dire nessuno è privilegiato. Tutti siamo chiamati, ma ciascuno deve rispondere. Il Signore ci chiama a una fede più profonda, autentica e universale. Dio ci vuole tutti con sé, ma ci chiede di camminare con Lui, di lasciarci correggere, di scegliere ogni giorno la porta stretta, che è la porta della conversione, la porta dell'umiltà, la porta della giustizia e di pace. Non temiamo la fatica. Essa genera pace e giustizia. E non temiamo di essere ultimi. Nel regno di Dio, la misericordia ha l'ultima parola. La misericordia ha l'ultima parola. In questa domenica rinnoviamo al Signore il nostro desiderio di vivere in Lui e di camminare con Lui. Per l'intercessione di Maria, Madre del Perpetuo Soccorso, chiediamo a Dio di aiutarci a liberarci da tutto ciò che ci ingombra e da tutto ciò che rallenta il nostro cammino dietro di Lui. Che la sua parola risvegli la nostra fede. Amen.